Croce e delizia del pescatore a Bolognese, l'ambiente foce affascina da sempre. Soprattutto perché è un ambiente bizzarro, lunatico, legato com'è ai movimenti di marea, alle fasi lunari, alle condizioni meteo. Oggi abbiamo scelto una foce naturale, la foce del fiume Serchio. Un ambiente particolare che affronteremo a Bolognese e Bigattini. In questo periodo, siamo agli inizi del mese di ottobre, per lo più le catture sono fatte di cefali, anche di buona taglia, qualche spigola di taglia media e non manca la possibilità di catturare anche qualche orata. Sicuramente il protagonista della giornata sarà il cefalo comune, chiamato da queste parti con il soprannome di mazzardello, un pesce tenace, combattivo, molto tecnico. Vediamo adesso nei dettagli come imposteremo la giornata di pesca. Di fronte a noi abbiamo una profondità bassa, non arriviamo ai 2 metri, 1,90 m circa. Soprattutto nella fase di alta marea, il momento migliore, l'acqua tende a fermarsi e ad andare a momenti alterni verso monte. Quindi ci troviamo una condizione di pesca molto particolare che va affrontata con un galleggiante piombato. Questo perché? Perché la distanza di pesca ottimale è intorno ai 15-20 metri. È lì che abbiamo un buon flusso di corrente e una discreta profondità. Un galleggiante piombato a goccia è quello che ci serve. Un galleggiante, in questo caso, di 1 grammo, 1,25 g, che ci permette un lancio, e una zavorra di 0,75 grammi. A tarare il galleggiante di 0,75 grammi una spallinata realizzata con pallini del numero 10, nonodo e un terminale di 1 metro. La spallinata la andiamo a realizzare su circa 1 metro di lenza madre dello 0,15. Questo ci permetterà una calata dell'esca pressoché perfetta. I cefali tendono in questo caso a mangiare l'esca in calata. Amo del numero 24 innescato con un singolo bigattino. Ovviamente i galleggianti piombati che troviamo in commercio hanno le forme classiche per la pesca alla passata e in trattenuta. In questo caso una goccia e una goccia rovesciata. Oggi pescheremo con un galleggiante a goccia. Questo perché? Perché pescheremo in passata, facendo scendere l'esca verso valle o facendola andare verso monte, seguendo la corrente generata dalla marea in quel momento. Il galleggiante deve essere tarato alla perfezione, perché, ripeto, siamo di fronte a cefali molto scaltri e quindi dobbiamo dare al segnalatore la massima sensibilità possibile. Quindi lo andremo a tarare, non dico a bolla, però facendo affondare leggermente anche l'asta. Come comportarsi con una corretta misurazione del fondo e il relativo appoggio del terminale. Questo ce lo diranno i pesci durante la sessione di pesca, però diciamo che ci sono alcune regole di base, e cioè se l'acqua spinge anche in maniera lenta come in questo momento verso valle, quindi esce dal mare, diamo un po' di appoggio all'esca, perché il terminale lavora, diciamo, parallelo al fondo. Qualora l'acqua si fermasse o tendesse a andare verso monte, quindi nella fase di alta marea, di solito nell'ultima ora di marea e nell'ora a seguire, il terminale sul fondo, a causa del cuneo salino che spinge,
può creare una sorta di pancia, può tornare indietro. Se stiamo attenti, quante volte è capitato di avere il galleggiante sulla destra, vedere l'affondata, ferrare e accorgersi che il pesce lo abbiamo ferrato sulla nostra sinistra, l'esca era a sinistra. Questo perché? Perché il cuneo salino sotto sta spingendo. In questo caso si tende a pescare precisi, se non addirittura talvolta staccati, se l'acqua si ferma. Se diamo troppo appoggio si rischia di vedere tardi la mangiata o di non vederla affatto e trovare l'esca rovinata. Un'altra accortezza che dobbiamo avere quando peschiamo a lunga distanza è quella di far cadere la sonda e il galleggiante subito sopra, in modo da avere una perpendicolare perfetta che ci rivela l'esatta profondità. Se lanciamo la sonda e stoppiamo il galleggiante in questo modo, quindi abbiamo un'inclinazione, non abbiamo per effetto appunto dell'inclinazione l'esatta lettura della profondità. Sono tutte cose che comunque durante una sessione di pesca vanno a fare la differenza, quindi dedichiamo un po' di tempo alla misurazione del fondo per capire, vedere cosa abbiamo sulla linea di passata. Possiamo avere anche una morfologia sconnessa, quindi un dosso, un avvallamento. Queste sono tutte cose che dobbiamo capire durante la misurazione del fondo. In questo caso abbiamo un fondale abbastanza omogeneo. La marea sta iniziando a salire, quindi adesso a complicare un po' le cose c'è questa lieve corrente superficiale imposta appunto dal corso d'acqua dolce e favorita da questa lieve impercettibile brezza ma che c'è sull'acqua. Quindi per aggiustare la passata dobbiamo fare questa sorta di movimento, una sorta di mending, come possiamo vedere, per aggiustare la passata, perché la corrente superficiale pescando a distanza favorisce la pancia del filo e per impedire il dragaggio dell'esca dobbiamo aggiustare di continuo la passata.
stata una sessione di pesca molto interessante, sia dal punto di vista tecnico che delle catture. I cefali non sono assolutamente pesci di serie B, sono combattenti formidabili, pesci molto scaltri e astuti. Godiamoci questo tramonto tutto toscano. Del resto ci sono cose che non si possono comprare. Una di queste è Bocca di Serchio.